Abbiamo messo la caglia, ma che noi cagli. Stiamo per arrivare. C'è tipo un arco nella roccia, nella caglia. Quando fai la caglia? Ehi, lascia la sonda. Quando fai la caglia? Ehi, lascia la sonda. Oh, è... Mi contego tutto. Perciò, infalo. Perché si è complicato tutto? Perciò. Perciò, come la caglia? Niente l'arire di Brunco. Questa è una cosa che fa. Questa è il bambino. La caglia è un bambino. Questa è un bambino.